Sotto la villa, che noi chiamammo o Pizza, c'è sta una rotta detta la Sirena. E questo nome, secondo il rito antico, tiene una storia dolce e triste assai. C'è stava una bellissima guagliona, una sorrentina che capilla d'oro e l'occhio tale quale o blu do mare. S'era promessa a una marinariella. Un nome suo era Lida, issa Antonina. E già pensava in esa marità quando Antonina aveva ido in mare, coppa un bastimento sorrentina, per buscare una lira, per sposare. Lida aspettai 3 anni, lunga assai, e ogni mattina è stato rindevirne, là se ne ieva, proprio in Monte Pizza, sempre sperando che per grazie a Dio accomparessi chi lo bastimento che si era allontanato dalla marina, portandosi lontana, amore suo. Un bello giorno, Lida si mettette con il vestito di sposa, ha preparato con tanto amore per salire all'altare. Passai per dentro la chiesa e là pregai ormai senza speranza a tutti i santi che ci stanno in cielo e dentro il paradiso. Poi, a coppa che la ripa, a fronte di mare, zerrai l'occhio e come una uccella si buttaia in dall'onna, in funno mare. Forse fui per fatalità, forse destino. Proprio a quel momento ritornava Antonina, che per grazia ricevuta era stata solissa a salvare la pelle quando rinda una tempesta con tutti i marinari che portava se ne riuta in funno o brigantina. E in quel momento si buttava la coppa parca e andò verso il funno. E quando si accorgette che era Lida e il corpo, ahimè, già era senza vita, non ci pensai due volte, sto marinaro così senza sorte. E stanno s'abbracciata amore suo, mi scaia o chiante e l'occhio, con l'acqua e il mare traditore. E in funno a essa, insieme a Lida soia, staccaia o biglietto per l'eternità. Contano ancora i vecchi marinari che non morette Lida né Antonina, ma rinda la grotta proprio sotto la pizza, essa è una scoglia e essa una sirena. Io canto, gli sti due infelici amanti, ogni sera che sponda la luna in cielo, si sente insieme all'onda e insieme al vento, per bascia sti marine di sorriente.